Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo un gruppo storico-nostrano che, pur attenendosi ai canoni tipici del doom metal, a volte fin troppo, risulta godibile nel suo nuovo disco. Se segui la scena doom metal nostrana è quasi sicuro che tu conosca gli Epitaph, almeno di nome. Nati a fine anni 80 da una costola dei Black Hole, il gruppo che ha inventato il doom all'italiana con le sue influenze prog e le tastiere pervasive, a quell'epoca non sono riusciti ad andare oltre qualche demo. Il 1994 vede addirittura lo scioglimento del gruppo, situazione però non definitiva. Se la reunion è datata 2007, dal 2014 gli Epitaph tornano in attività anche a livello discografico. Da allora, oltre a uno split e a un live album, sono 3 i full length che il gruppo ha prodotto. L'ultimo tra essi, Path to Oblivion, è uscito lo scorso 20 dicembre tramite My Kingdom Music. Al suo interno il gruppo veneto si avvicina al doom più tradizionale, molto più di quanto fatto in passato. Al di là di qualche tastiera e qualche elemento all'italiana, per il resto si rifà in special modo i Candlemas, fino a spingersi verso il tributo. Il suono è molto simile e anche la voce di Ricky Dal Pane, al suo esordio su full length con gli Epitaph, ricorda da lontano quella di Robert Lowe, con in più un tocco teatrale stile Messiah Marcolin. A volte questo è anche un peso per Path to Oblivion, specie nella opener Embraced by Worms. Sembra davvero una canzone degli svedesi delle origini e, pur essendo ben fatta, non aggiunge nulla al genere. Per fortuna il resto della scaletta è più focalizzato. Seppur sempre ben ancorati alla band scandinava e ai canoni tipici dell'epic doom metal, i veronesi ci mettono anche del loro. Tra elementi più moderni, qualche puntata verso l'estremo e la grande esperienza dimostrano che la loro fama nell'underground non è un caso. Le migliori dimostrazioni di ciò sono Nameless Demon, con la sua intrigante progressione stop and go che porta l'ascoltatore in un labirinto oscuro fino all'evocativo finale, e soprattutto Kingdom of Slumber. Pur mantenendo uno spirito epico e riff belli duri, ha anche un'anima di una tristezza palpabile, intensa, che culmina nei toccanti ritornelli di un grandissimo pathos. Al di là di questo duo, però, anche il resto della scaletta si difende bene. Gli Epitaph non mancano né di idee né la capacità e l'esperienza per farle fruttare. Insomma, al di là della sua eccessiva aderenza a certi canoni stilistici e anche una lieve inconsistenza, al di là di 2 intermezzi, i brani veri e propri sono soltanto 6 per circa 40 minuti, Path to Oblivion non è da buttare, anzi. Già i suoi picchi gli fanno meritare un ascolto, specie se ti piacciono l'epic e il doom metal classico. Poi certo, forse da un nome come quello degli Epitaph ci si potrebbe aspettare di meglio. Tuttavia, dopo una storia travagliata come la loro, è già grandioso che i veronesi siano ancora qui a proporci la loro musica. Se poi è musica non eccezionale ma buona, onesta e godibile come questa, ancora meglio. Voto di Heavy Metal Heaven 78 su 100. Per oggi abbiamo finito. Se hai apprezzato la recensione puoi lasciare un like, commentarla e condividerla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella delle notifiche per rimanere sempre al passo con i video che pubblichiamo ogni settimana. Infine puoi venire a trovarci su Facebook, Instagram e Twitter. Come sempre i link sono in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.